Benvenuti anche oggi sul mio canale. Io sono Rosa Parlato e oggi realizzo questa bellissima borsa. La borsa Giza è una borsa lavorata con un cotone molto morbido, con un fondo tondo, quindi partiamo da un fondo di 21 cm che potete tranquillamente fare anche più grande, come vi spiego nel tutorial. A questa borsa io ho aggiunto dei manici, come potete vedere, che vanno man mano con delle diminuzioni, e ho aggiunto delle mattonelline. Si ispira alla borsa Zara. Io ho già realizzato una borsa del modello Zara, però in versione rettangolare. Ho aggiunto, vedete, una fodera di feltro per rendere la borsa rigida, ma potete tranquillamente aggiungere anche una fodera di cotone in modo che la borsa sia più morbida. Durante il tutorial vi do tutte le indicazioni per realizzare la borsa più grande. Basterà realizzare il fondo ovviamente più grande, quindi aumentando come vi spiego, e poi tra la differenza del fondo e l'altezza ci dovranno essere 5 cm in più. Prima di passare alla descrizione dei materiali vi ricordo di iscrivervi al gruppo Facebook Le Amiche di Rosa Parlato YouTube, dove potete condividere con me i vostri lavori. Per il progetto di oggi io ho usato il cotone Giza di Borgo dei Pazzi. Questo cotone viene venduto in pacchi da 10 pezzi, da 50 grammi, quindi abbiamo in un pacco 500 grammi di filato. È un caldo cotone, quindi può essere usato tutto l'anno, sia in estate che in inverno. Per lavorare questo filato si consiglia di utilizzare i ferri o uncinetto 3/4. È un filato che, nonostante non sembri abbastanza ritorto, è comodissimo da lavorare con l'uncinetto. 50 grammi di filato sono 125 metri. È consigliato quindi per chi ama i filati molto morbidi, per chi ha allergie o delle ipersensibilità alla lana, e quindi è ideale anche per i lavori dei bambini. Inoltre la ditta mette a disposizione per tutti voi un codice sconto di 5 euro da inserire al momento dell'ordine. Ovviamente questo sconto vale su tutti i filati, quindi sia per questo tipo di cotone, ma per tutti i filati d'abbigliamento e anche per le borse. Quindi se volete provare andate a fare un piccolo ordine. Per ordini da 50 euro c'è la spedizione gratuita. Abbiamo, vedete, l'etichetta parlante che ci spiega tutto. Io uso 100 grammi del colore 40 e un solo gomitolo, quindi 50 grammi del colore 1. Per tutti i dettagli nel box informazioni trovate sia il link per andare nel sito, sia il codice sconto e tutto quello che vi occorre sapere. Detto questo, passiamo al progetto. Iniziamo la lavorazione con l'anello magico, quindi vedete io ho il filo più corto qui, giro così ad X, carico il filo così e così, quindi prendo per la lavorazione il filo del gomitolo. Adesso a questo punto lavoriamo 1, 2 e 3 catenelle che sono la prima maglia alta. Realizziamo una seconda e una terza maglia alta e una catenella. Dobbiamo realizzare un totale di 6 gruppi da 3 maglie alte, quindi abbiamo realizzato il primo, realizziamo il secondo, quindi 1 e 3 maglie alte e una catenella e da capo 1, 2, 3 e una catenella. Andate a proseguire completando praticamente il giro con 6 gruppi da 3 maglie alte più una catenella. Al termine vedete ho 1, 2, 3, 4, 5 e 6 gruppi da 3 maglie alte più una catenella. Realizziamo la catenella ovviamente dopo le 3 maglie alte finali e andiamo a chiudere sulla terza catenella della nostra
prima maglia che sarà da 3 catenelle e chiudiamo a maglia bassissima in questa maniera qui. Ok, adesso noi dobbiamo andare in ogni spazio. Io ho lo spazio, vedete, sul retro, quindi semplicemente attraverso ogni maglia davanti, o potete girare il lavoro, però in questo caso non preferisco girare il lavoro. Vedete, attraverso maglia bassissima le maglie alte e mi porto praticamente nello spazio, nel primo spazio, entro all'interno in questa maniera qui. Adesso tutta la lavorazione del nostro fondo sarà un ripetersi di 3 righe. Questa sarà la prima riga, poi ci sarà la seconda e la terza, e dopo dobbiamo semplicemente andare a ripetere di nuovo la prima, la seconda e la terza, e poi di nuovo la prima, la seconda e la terza. Vi dico questa informazione, quindi tenetela in mente per chi volesse fare il fondo più grande. Ok, basterà continuare. Quindi iniziamo con la prima riga. 1, 2 e 3 catenelle, filo sull'uncinetto, entro all'interno e lavoro 3 maglie alte, quindi 2 e 3, una catenella, filo sull'uncinetto e nello stesso spazio, vedete, lavoro altre 3 maglie alte, 1, 2 e 3 e una catenella. Non dimenticate la catenella distanziatrice, filo sull'uncinetto, entro nel prossimo e di nuovo 1, 2 e 3 maglie alte, una catenella, filo sull'uncinetto, nello stesso spazio di nuovo 3 maglie alte, 1, 2 e 3 e una catenella. Vedete, adesso non dovete fare altro che entrare, vedete, in ogni spazio da una catenella, quindi saltate queste 3 maglie alte, in ogni spazio lavorate sempre 3 maglie alte, una catenella, 3 maglie alte e di nuovo una catenella. Quando arriviamo alla fine ricordatevi che anche alla fine andrà fatta la catenella dopo i gruppi di maglie alte. Sulla terza, vedete, catenella, semplicemente andiamo a chiudere a maglia bassissima, quindi chiudiamo sempre alla stessa maniera. Ed ecco, vedete come si deve presentare il vostro lavoro. Abbiamo praticamente 1, 2, 3, 4, 5 e 6 gruppi anche qui. Adesso iniziamo la seconda riga. Per la seconda riga nello spazio noi dobbiamo lavorare sempre 3 maglie alte, quindi io lavoro 1, 2 e 3, che sarà praticamente una delle 3 maglie alte, vedete, però io vado sul davanti più una catenella, perché lavoreremo sempre una catenella, filo sull'uncinetto all'interno, vedete, adesso di ogni spazio, quindi sia nello spazio tra, vedete, queste 2 maglie alte lavorate nello stesso spazio, ma anche in questo lavoro sempre 3 maglie alte, quindi entro nel primo spazio da una catenella e lavoro 1, 2 e 3 e una catenella. Di nuovo, guardate, anche in questo spazio tra i 2 gruppi lavoro 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3 e una catenella. Adesso il prossimo spazio ce l'avevo qua tra i 2 gruppi, vedete, filo sull'uncinetto e all'interno lavoriamo 1, 2 e 3 e una catenella. Qui abbiamo, vedete, un'altra catenella e di nuovo 1, 2 e 3 e una catenella. In quest'altro spazio di nuovo 1, 2 e 3 e una catenella. E così, vedete, dobbiamo andare a proseguire fino ad arrivare alla fine della riga. Arriviamo, vedete, alla fine dove io ho lo spazio, ho lavorato, vedete, solo le catenelle, quindi io all'interno devo lavorare altre 2 maglie alte, 1,
e 2, e sulla terza catenella 1, 2 e 3 vado a chiudere a maglia bassissima, lasciando, vedete, la catenella distanziatrice. Come potete vedere, il lavoro diventa tondo, vedete, in questa maniera. Adesso una catenella, 1, 2 e 3, e in ogni spazio iniziamo la lavorazione della terza riga, quindi lavoro 1, 2 maglie alte, perché la prima è quella da 3 catenelle, una catenella, filo sull'uncinetto, e in ogni spazio lavoriamo 3 maglie alte, una catenella, e di nuovo, vedete, nel prossimo spazio lavoriamo 3 maglie alte, 1, 2, 3 e una catenella, filo sull'uncinetto, e di nuovo 3 maglie alte, e una catenella. E in questa maniera, vedete, la prima, la seconda e la terza saranno le righe che andremo sempre a ripetere. Andiamo a completare fino alla fine. Arriviamo, vedete, alla fine, sulla terza catenella 1, 2 e 3 chiudiamo sempre a maglia bassissima, ed ecco qui il nostro cerchio. Vedete, anche se arca un po', non vi preoccupate, ok? Deve essere così. Adesso io devo sempre andare a ripetere ora la sequenza. Ripeterò la prima, la seconda e la terza riga sempre. Per la prima riga abbiamo in ogni spazio le 3 catenelle, che ovviamente io adesso farò al ritorno del lavoro, quindi lavoro 4 catenelle, quindi 3 che sono una maglia alta più quella distanziatrice, e all'interno dello spazio ripeto la prima riga, e la prima riga sarà da 3 maglie alte, una catenella, e nello stesso spazio altre 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, e una catenella, filo sull'uncinetto, nello spazio seguente di nuovo lavoro 3 maglie alte, una catenella, e di nuovo nello stesso spazio 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, e una catenella. Quindi andate a ripetere la sequenza fino alla fine della riga. Quando arriviamo, vedete, nell'ultimo spazio dove già abbiamo lavorato le 4 catenelle, entriamo, lavoriamo prima le 3 maglie alte, una catenella, filo sull'uncinetto, una già l'abbiamo lavorata e lavoriamo altre 2, quindi 1 e 2. E sulla terza catenella 1, 2 e 3 chiudiamo a maglia bassissima, ed ecco qui. Adesso dobbiamo ripetere da capo la seconda riga di sequenza, quindi 1, 2 e 3, filo sull'uncinetto, in ogni spazio lavoreremo 3 maglie alte, quindi 1 e 2, perché la prima è da 3 catenelle, una catenella, e anche nello spazio, vedete, tra i due gruppi di 3 maglie alte lavoriamo 3 maglie alte, 1, 2 e 3, e una catenella. Quindi andiamo a ripetere, vedete, in ogni spazio, sia in questo tra i 2 gruppi che all'interno, vedete, dei 2 gruppi uno a fianco all'altro. Lavoreremo 3 maglie alte, una catenella, 3 maglie alte, una catenella, 3 maglie alte, una catenella, e così via fino a completare il giro. Arrivati a fine riga, una catenella, e chiudiamo, vedete, la lavorazione sulla terza catenella 1, 2 e 3 a maglia bassissima. Adesso guardate il lavoro. Adesso dobbiamo ripetere la terza riga, quindi 1, 2, 3, che è la prima maglia alta, vedete, che andrà
nello spazio e 4 catenelle, la catenella distanziatrice, filo sull'uncinetto e di nuovo per la terza riga lavoriamo 3 maglie alte in ogni spazio e una catenella e di nuovo un altro spazio, lavoriamo di nuovo 3 maglie alte, 1, 2 e 3 e una catenella. Quindi andate a ripetere la sequenza della terza riga lavorando sempre 3 maglie alte in ogni spazio più una catenella. Quando arrivo, vedete, nell'ultima sequenza, quindi nell'ultimo spazio, sempre una catenella. Qui ho già, vedete, le 3 catenelle che fanno da maglia alta, lavoro 2 maglie alte, 1 e 2 e sulla terza catenella 1, 2 e 3 chiudo a maglia bassissima. A questo punto vedete io ho 21 centimetri ed ho lavorato un totale di 7 righe. Io non aumento più, mi fermo qui e vado adesso ovviamente a lavorare l'altezza della borsa. A questo punto noi dobbiamo lavorare per tutta l'altezza della borsa la stessa lavorazione: 3 catenelle, 2 maglie alte all'interno di ogni spazio, quindi 3 maglie alte totali all'interno di ogni spazio, ma non facciamo la catenella, quindi filo sull'uncinetto subito e di nuovo nello spazio 3 maglie alte. E di nuovo vedete all'interno dello spazio 3 maglie alte, quindi per tutta l'altezza della borsa non realizziamo più la catenella distanziatrice, lavoriamo semplicemente, vedete, le 3 maglie alte in ogni spazio senza nessuna catenella. Quando arriviamo alla fine della riga chiudiamo a maglia bassissima e iniziamo di nuovo un'altra riga. Io vado a proseguire. Allora ragazze, io sono arrivata all'altezza che mi occorre e abbiamo un'altezza di circa 28 centimetri. Le righe totali sono 24, quindi compresa la prima, vedete, del fondo fino all'ultima abbiamo 24 righe. A questo punto io ho 24 gruppi da 3 maglie alte su tutto il mio perimetro. A questo punto che cosa faccio? Qui ho il filo, quindi praticamente questo centro qua lo lavoro già, vedete, con il filo attaccato senza tagliare e ricominciare. E conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 e al centro, vedete, qui metto un marcapunti perché in questa maniera so, vedete, che devo lavorare da questo punto qua, da sinistra verso destra e da destra verso sinistra per andare a lavorare i miei manici. Quindi io mi trovo così, dove ho praticamente lavorato l'ultima riga e faccio la lavorazione in questa maniera. Lavoro 1, 2 e 3 catenelle. Filo sull'uncinetto, entro, vedete, nello spazio e lavoro semplicemente le mie 3 maglie alte. Lavoriamo sempre senza catenella distanziatrice, quindi filo sull'uncinetto e di nuovo 3 maglie alte, nello spazio. Ok, guardate. Andiamo a proseguire e lavoriamo sempre le 3 maglie alte in ogni spazio senza catenella fino ad arrivare dove abbiamo messo il marcapunti. Quando arrivo, guardate, al centro dove ho il marcapunti, ho lavorato le 3 maglie alte nello spazio, adesso filo sull'uncinetto, entro in questo spazio e lavoro una sola maglia alta. Guardate, una sola. Ora 1, 2 e 3 catenelle, giro il mio lavoro. Normalmente noi entreremo nello spazio, invece non entriamo nello spazio ma in quello dopo e lavoriamo le nostre 3 maglie alte. E dobbiamo adesso andare a lavorare 3 maglie alte, ovviamente in ogni spazio,
fino ad arrivare, vedete, da quest'altro lato dove abbiamo iniziato. Quando arriviamo, guardate dove qui ho lavorato le 3 catenelle che sono una maglia alta, ho lo spazio, vedete qui ho lavorato lo spazio, adesso filo sull'uncinetto, lavoro una maglia alta, vedete, sulla terza maglia alta di questo gruppo, in questa maniera qui, così, vedete? Adesso 1, 2 e 3 catenelle, giriamo sempre il lavoro e saltiamo, vedete, sempre il primo spazio, questo qui lo saltiamo sempre ed entriamo nel prossimo. 1, 2 e 3. Per non confondervi potete mettere anche un marcapunti, vedete qui sulla maglia alta, che in questo verso ovviamente è l'ultima maglia alta da questo lato, così non vi confondete. E adesso ovviamente 3 maglie alte in ogni spazio, fino ad arrivare dall'altro lato. Ho lavorato l'ultimo spazio, noi questo spazio non lo dobbiamo mai lavorare, dobbiamo lavorare una maglia alta che può essere lavorata sia, vedete, sulla terza catenella, ma può essere lavorata anche sulla terza maglia alta in questa maniera qui. È corretto in entrambi i modi. Adesso vedete, io ho lavorato la maglia alta, di nuovo 1, 2 e 3, giro il mio lavoro e dobbiamo sempre ricordare che questo spazio non va lavorato perché noi diminuiamo, quindi entro nel prossimo spazio e da capo lavoro le 3 maglie alte in ogni punto, fino ad arrivare ovviamente dall'altro lato. Di nuovo, vedete, arriviamo da quest'altro lato, qui ho messo il marcapunti, filo sull'uncinetto, entriamo sulla terza maglia alta e lavoriamo in questa maniera. Come potete vedere, il lavoro va a stringersi, quindi per vedere se voi state lavorando correttamente fate in questa maniera qui e vedete proprio che praticamente andate, vedete, a stringere questa parte, vedete, la stringete in modo da realizzare poi ovviamente il manico. Adesso di nuovo 1, 2 e 3, giriamo il lavoro. Qui non dobbiamo lavorare perché andiamo a fare la diminuzione e da capo 1, 2 e 3. Mettete sempre un marcapunti se pensate di non individuare dove dovete lavorare e da capo. E completiamo quest'altra riga. Di nuovo vedete 1, 2 e 3, ecco qui, e lavoriamo la maglia alta. Vedete come praticamente diminuendo ogni volta il primo spazio si va a creare proprio un'inclinazione. Ora 1, 2, 3, giro di nuovo il lavoro, questo spazio non lo lavoro e di nuovo 3 maglie alte in ogni spazio. Adesso io vado a proseguire fino a ridurre questo lato ad una larghezza che mi serve ovviamente per lavorare poi il manico. Io ho diminuito, vedete, fino ad arrivare ad avere 2 gruppi da 3 maglie alte e poi ovviamente abbiamo la maglia alta singola qui. Qui tagliamo il nostro filo e faccio una catenella, vedete, di sicurezza in questa maniera qui. Adesso dobbiamo iniziare la lavorazione ovviamente anche da quest'altro lato. Vedete, noi abbiamo questa situazione qui così e adesso dove abbiamo, vedete, io ancora il centro, vado a caricare il filo dove ho il marcapunti centrale, così possiamo agganciarci anche alla terza catenella, vedete, va bene lo stesso in questa maniera e poi ovviamente andiamo a nascondere il filo. 1 e 2 catenelle, filo sull'uncinetto, questo spazio lo saltiamo, entriamo in quello dopo e lavoriamo le 3 maglie alte in ogni spazio, quindi 3 maglie alte in ogni spazio fino ad arrivare dall'altra parte.
Quando arriviamo dall'altra parte, vedete, se non avete messo un marcapunti, voi vedete comunque agganciata, vedete, la maglia alta da 3 catenelle, quindi filo sull'uncinetto all'interno. Adesso 1, 2 e 3 ed ovviamente lavoriamo alla stessa maniera, giriamo il lavoro, saltiamo sempre lo spazio, vedete dove abbiamo le 3 catenelle, entriamo in quello dopo e lavoriamo le nostre 3 maglie alte in ogni spazio e le lavoriamo ovviamente fino ad arrivare dall'altro lato. Arrivati da quest'altro lato, vedete qui ho le 3, la maglia alta da catenelle, entro sulla 1, 2, 3 sulla terza maglia alta del gruppo e chiudo a maglia alta, quindi dobbiamo avere, vedete, la stessissima lavorazione. E adesso dobbiamo fare da capo 1, 2, 3, giriamo il nostro lavoro e saltiamo sempre il primo spazio dove abbiamo le 3 catenelle e in ogni spazio 3 maglie alte. Quindi adesso andate a proseguire lavorando alla stessissima maniera come abbiamo lavorato dall'altro lato e dobbiamo avere praticamente come di qua, vedete, abbiamo 2 spazi da 3 maglie alte al centro anche dall'altra parte. A questo punto, vedete, noi abbiamo terminato. Io ho un'altezza dal centro di 20 centimetri. Adesso io vado a realizzare, vedete, delle piccole mattonelline che andranno cucite come manico, vedete, quindi vado a fare delle mattonelle, vado ovviamente a cucire tutte le mattonelline insieme e poi le vado ad aggiungere, vedete, all'altra parte in modo da creare questo manico. Iniziamo con un anello magico, la nostra mattonella granny con 3 catenelle che saranno la prima maglia alta e altre 2 maglie alte e una catenella e di nuovo 3 maglie alte e una catenella e ripetiamo per altre 2 volte 3 maglie alte e una catenella. Abbiamo quindi 1, 2, 3 e 4 gruppi da 3 maglie alte più una catenella. Chiudiamo il nostro cerchio e chiudiamo sulla terza catenella a maglia bassissima. Io qui taglio il filo, taglio e lo vado ovviamente a nascondere poi dietro alla lavorazione. Ed ecco qui, ovviamente dopo nascondiamo anche le codine. Adesso con l'altro colore di contrasto andiamo ad agganciarci con una catenella, 2 e 3, filo sull'uncinetto e lavoriamo 3 maglie alte totali, la prima da 3 catenelle e poi altri 2. Adesso filo sull'uncinetto, entriamo in quest'altro spazio e lavoriamo 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, una catenella, filo sull'uncinetto e altre 3 maglie alte nello stesso spazio. E di nuovo 3 maglie alte, una catenella e 3 maglie alte. E ripetiamo di nuovo in questo spazio 3 maglie alte, una catenella e 3 maglie alte. Quando arriviamo, vedete, nell'ultimo gruppo non ci resta che lavorare le restanti 3 maglie alte, 1, 2 e 3, una catenella
e chiudiamo, vedete, a maglia bassissima sulla terza catenella. Tagliamo e andiamo a nascondere tutti i fili. Allora, io ho realizzato un totale di 9 mattonelline e le vado a cucire, vedete, semplicemente in questa maniera qui, rovescio contro rovescio, con la codina che lascio dove ho, vedete, la catenella qui dopo le 3 maglie alte, entro nella catenella frontale in questa maniera qui ed entro più volte per chiudere bene. Poi entro, vedete, prendendo solo la solina interna ed interna di fronte e vado semplicemente a cucire in corrispondenza di ogni punto, quindi mettete bene la lavorazione in modo da entrare in ogni punto corrispondente di fronte. Quando arriviamo, vedete, nella catenella, io entro così, allargo un pochino il punto così ed entro di nuovo nei lati così, e poi ovviamente andiamo sempre a nascondere il nostro filo. Misura un totale di 48 centimetri. Ovviamente voi, in base alle misure della borsa, quindi se state realizzando la borsa uguale alla mia, allora va bene così, altrimenti poi regolatevi in base alla misura della vostra borsa. È più grande, ovviamente dovete fare probabilmente più mattonelle, oppure potete anche continuare per qualche riga senza fare aumenti e poi fate poche mattonelline, come preferite, insomma è abbastanza opzionale. Adesso con il filo del gomitolo iniziamo a lavorare delle maglie basse. Quindi adesso, vedete, entro al centro qui nello spazio della catenella e realizzo una catenella, quindi mi aggancio così, vedete, entro nella maglia alta e lavoro una maglia bassa e in ogni maglia lavoro una maglia bassa, quindi dovete entrare in ogni maglia alta sottostante e lavorate una maglia bassa. Quando arrivo, vedete, qui dove ho lo spazio da una catenella, noi dobbiamo controllare bene, guardate, ho sfilato un punto per vedere dove è la terza maglia alta. Allora questa è la terza maglia alta, io la lavoro, alla fine, vedete, non devo entrare nello spazio, quindi qui ho lo spazio, quindi non entro ulteriormente, salto lo spazio e vado sulla prima maglia alta, così, ok? Di nuovo lavoro tutte le maglie alte, ovviamente, 3 maglie alte, qui ho le altre 3 maglie alte, e 3, non dobbiamo entrare nello spazio da una catenella. E la stessa cosa di qua, vedete, qui è chiuso in maniera più stretta e quindi non rischio di entrarci, dove però abbiamo lasciato un po' più aperto, ovviamente dobbiamo fare attenzione a non entrare. E quindi vedete, maglie alte su ogni maglia alta e dobbiamo proseguire in questa maniera qui fino alla fine della riga. Una volta che siamo arrivate qui, vedete, dove abbiamo lavorato la maglia bassa sulla maglia alta, vedete, l'ultima maglia alta del gruppo da 3, praticamente noi dobbiamo cucire così, vedete, quindi sul lato dritto, ovviamente deve venire così, quindi noi che cosa facciamo? Mettiamo dritto contro dritto in questa maniera, ecco, guardate bene. Quindi questa è la parte all'interno della borsa, vedete, e questo è il manico sulla parte dritta. Quindi che cosa faccio? Qui ho il filo, prendo la terza catenella e il filo ancora attaccato del gomitolo dall'altra parte.
e lavoro così, una catenella, entro all'interno, vedete, di ogni maglia bassa e lavoro una maglia bassa, quindi una maglia bassa corrispondente ai punti. Maglia alta di qua e maglia alta di fronte e maglia bassa all'interno, e faccio la stessa cosa, vedete, così arrivo all'ultima maglia alta e prendo la maglia alta di fronte, e qui ho la maglia alta della lavorazione della borsa e di fronte ho la catenella e lavoro l'ultimo punto così, ok? E qui vedete sulla parte dritta abbiamo questa lavorazione. Adesso noi dobbiamo proseguire a lavorare ovviamente sulla parte, vedete, del manico, quindi qui ho la maglia alta, vedete, quindi giro semplicemente come avete visto il manico, qui ho la maglia alta, entro all'interno, maglia bassa e una maglia bassa in ogni punto, come abbiamo lavorato da quest'altra parte. Quindi andiamo a proseguire fino ad arrivare a fine riga. Quando ho terminato, vedete, io arrivo da quest'altra parte sempre alla stessa maniera, vedete, uguale. Questo è l'interno, vedete, della borsa, quindi dritto contro dritto, faccio la stessissima cosa, entro nella maglia alta da questa parte ovviamente e prendo il filo che ho qui. Allora, in questo caso, vedete, io qua di fronte ho la catenella e quindi entro 2 volte anche nella catenella, ok? Perché noi dobbiamo far combaciare la catenella con la maglia alta, ok? Adesso entro nella maglia alta e nella maglia così, tagliamo il nostro filo ed eccola qui, ok? Quindi assicuratevi ovviamente di mettere bene il manico in questa maniera. A questo punto noi dobbiamo andare a lavorare con il filo di un colore di contrasto. Ovviamente potete lavorarla anche a più colori e fate la stessa cosa con il manico. Io penso che nell'anteprima già ve l'ho detto che ho già lavorato una borsa con un modello però rettangolare. Questa è la versione tonda, quindi voi potete prendere anche qualche spunto da là e poi insomma modificarla a vostro piacimento. Adesso guardate, io sto qui dove ho il manico. Vi leggo dove ho proprio, vedete, il manico qui e lavoro una catenella per agganciarmi e poi una maglia bassa per rendere il punto un po' più sostenuto, ok? Adesso noi dobbiamo lavorare in questa maniera. Io devo andare a lavorare delle maglie alte, vedete, in maniera obliqua così. Prendo il mio filo, qui ho, guardate, la lavorazione delle 3 maglie alte, quindi dove ho la prima maglia alta di lavorazione, la prima maglia alta di lavorazione di questa, lavoro 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3. Ok, adesso guardate, facendo così noi vediamo proprio tutti i punti che dobbiamo lavorare. Lavoriamo seguendo questa riga in questa maniera, quindi filo sull'uncinetto e lavoro quest'altra. Guardate, lavoro quest'altra. E man mano la lavorazione ovviamente prende forma ed è un rilievo, ok? Adesso guardate, qui facendo in questa maniera vediamo che i punti già li solleviamo e man mano li abbiamo, vedete,
sul davanti, quindi non è neanche tanto difficile poi seguire la riga, perché in automatico ci vengono, vedete, piegati sul davanti. Quindi guardate, io sono sempre così, vedete, man mano facciamo sempre così e andiamo a lavorare. A questo punto vedete, noi raggiungiamo il centro del fondo della borsa e qui, se vi ricordate, noi abbiamo la lavorazione doppia a un certo punto dove lavoriamo 3 maglie alte, una catenella e 3 maglie alte, e qui bisogna fare un po' di attenzione. Noi dobbiamo prendere il fondo, vedete, così, dobbiamo cercare di andare dritto verso il fondo. Quindi qui ho, vedete, lavorato la maglia, qui ho le 2 maglie alte raggruppate, le metto insieme così, vedete, e lavoro qui le mie 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Adesso, per non sbagliare, fate in questa maniera qui, vedete, fate in modo che voi piegate il centro, perché dovete capire bene dove dovete andare. Quindi io entro qui, allora qui ho il centro, vedete, devo lavorare sempre vicino ai gruppi, quindi entro qui, ok, e lavoro le 3 maglie alte, 1, 2 e 3,
Qui è il gruppo da 2, vedete, entro qui, quindi vedete le mettiamo insieme le due, le raggruppiamo così insieme, entro qui e lavoro le 3 maglie alte, 1, 2 e 3. E qui ovviamente ho il centro, vedete, della borsa. In questo centro borsa ovviamente noi poi andiamo praticamente, io adesso creo una catenella, taglio il filo e mi vado ad agganciare qui al centro, vedete, così, e tiro il filo. Ovviamente poi questo filo lo andiamo a tirare all'interno della borsa ed ecco qui, guardate, io ho lavorato il rilievo, vedete, una parte. Questa parte qui andate sempre a chiuderla, adesso vi faccio vedere, però ovviamente lo farete per tutti i fili, andate verso l'interno e ve la andate a chiudere, ovviamente correttamente, poi con calma, vedete, così anche il fondo verrà in questa maniera qui. Ok, adesso noi dobbiamo andare a saltare. Qui abbiamo iniziato, vedete, la riga di un manico, io vado, proseguo sul davanti, quindi salto, ne potete saltare anche solo una se volete o due, insomma vedete un po' voi, io ne salto sempre 2 e quindi guardate, facciamo in questa maniera qui, 1, 2 e 3, vedete, sulla terza ci agganciamo così e maglia bassa. E adesso alla stessa maniera, vedete, pieghiamo, voi ve ne accorgete perché vedete questo e questo non, questo e questo non deve essere lavorato, questo è lavorato, questo no e questo, quindi ne ho saltate 2, ok, e inizio da capo uguale proprio. Ovviamente potete mettere anche dei marcapunti se pensate che magari man mano che lavorate vi confondete, ok? Mettete dei marcapunti, piegate così magari la lavorazione, vedete, vi mettete dei marcapunti anche ogni 2 maglie e qui andate sempre a controllare man mano che lavorate, ci devono stare, vedete, questi 2 gruppi da 3 maglie alte. Guardate, così è più semplice, io vedo i 2 gruppi e qui mi vado a lavorare le 3 maglie alte. Uguale, qui mi vedo i 2 gruppi e qua mi vado a lavorare le 3 maglie alte. E deve essere così, vedete, per tutta la riga.
arrivo, vedete, al centro e faccio la stessa cosa che ho fatto praticamente mi vado ad agganciare così, taglio il filo, faccio un nodo di sicurezza e poi questo lo vado a chiudere dentro. Adesso alla stessa maniera, guardate, qui abbiamo già lavorato ovviamente 1 2, andiamo ad agganciarci, vedete, sulla terza maglia e lavoriamo questa riga, saltiamo 2 e facciamo la stessa cosa, saltiamo 2 e facciamo la stessa cosa. Io adesso vado ovviamente a completare tutte le mie righe e poi vi faccio vedere il risultato. A questo punto vedete io ho terminato le mie righe. Una cosa importante che vi voglio dire, che quando andiamo ovviamente poi sulla parte, vedete, dove abbiamo le diminuzioni, no? Perché abbiamo diminuito man mano il manico, vedete, quando noi andiamo a fare il conteggio, quindi non lavoriamo qua, non lavoriamo qua, nel senso che qui abbiamo, scusate, qui abbiamo lavorato, saltiamo questo e andiamo a lavorare qua. Anche qui faremo la stessa cosa, però ovviamente vedete sul manico vi risulterà quando vi agganciate una sola riga, quindi voi il conteggio portatelo ovviamente sulla borsa, non sul manico, ok? Perché altrimenti non vi trovate poi con i punti, magari mi dite poi nei commenti che i punti sono dispari, invece sono pari, quindi vi dovete trovare per forza. Al centro, vedete, della borsa abbiamo questa lavorazione. Ovviamente man mano che andiamo a scendere non ci troveremo sempre, vedete, le 2 righe, perché è ovvio che qui ovviamente il fondo parte da dei punti inferiori e poi man mano si allarga, quindi voi vi dovete regolare man mano. Ecco perché nell'anteprima vi ho detto probabilmente che questa lavorazione per le principianti risulterà molto difficile per quanto riguarda ovviamente la lavorazione e il rilievo, però basta solo fare un po' di attenzione, vedete che poi avete la lavorazione fatta bene sul fondo. Qui volendo potete anche fare un giro di maglie basse, ci agganciamo, vedete, dove abbiamo già qui la maglia bassa con un filo, in questo caso io metto il colore beige, però ovviamente voi potete decidere con quale colore volete andare a lavorare di contrasto e lavoriamo, vedete, qui ho lavorato, lavoro una maglia bassa ovviamente per agganciare meglio il lavoro e poi entro all'interno dove ho la maglia alta, vedete, lavoro 2 maglie basse e lavoro 2 maglie basse in ogni punto della maglia alta, ok? Guardate, adesso qui ho la lavorazione a rilievo, possiamo saltare direttamente e lavorare così, lavorando sempre 2 maglie basse all'interno delle maglie alte. Anche qui vedete ho la lavorazione, semplicemente entro all'interno della maglia alta e lavoro 2 maglie basse, così vedete il lavoro va a stringersi, diventa ovviamente più solida la lavorazione. E così via. Anche quando arrivo, vedete, al centro faccio la stessa cosa, non cambio la lavorazione. Qui ho la maglia alta, ecco come si presenta, vedete, la lavorazione. Ok, quindi potete andare a proseguire, ovviamente io completo la lavorazione salendo anche sul manico, vedete, quindi facciamo proprio un giro completo. Arriviamo, vedete, sul manico, ci agganciamo sulla prima maglia bassa e lavoriamo una maglia bassa in ogni punto. Ed ecco qui, guardate, la lavorazione com'è bella tesa. Vado a completare ovviamente dove ho iniziato. Quando arrivo, vedete, dove ho iniziato, io semplicemente faccio un'altra maglia bassa e qui metto un marcapunti.
e faccio un'altra riga di maglie basse, quindi una maglia bassa su ogni maglia bassa fino ad arrivare al marcapunti. Quando arrivo, vedete, sull'ultima maglia bassa prima del marcapunti, tolgo il marcapunti, tiro il filo ovviamente con un ago e guardate, salto questa maglia ed entro in questa con un ago, vedete, quello per cucire, e vado a riformulare il punto così. Ed ecco qui, vedete? E poi ovviamente vado a nascondere il filo bene bene all'interno della lavorazione più volte. E tagliamo. A questo punto, vedete, con questa lavorazione anche il manico, vedete, è più consistente. Ovviamente noi possiamo anche sul manico andare a creare una strisciolina di fodera. Se poi volete che il manico sia ancora più resistente, con ago e filo potete andare praticamente a passare il filo proprio all'interno, come se voi cuciste sui bordi, tanto filo, e poi chiudete con un nodino, così vedete che il manico rimane sempre teso. Però vi posso dire, vedete, che più di tanto, facendo due righe di maglie basse, insomma va bene così. Ovviamente adesso faremo la stessa cosa da quest'altra parte e la nostra borsa è terminata. Io come sempre vi ringrazio di seguire i miei tutorial, vi sono molto grata e vi saluto rimandandovi ad uno dei miei prossimi tutorial.